Istruzione, scuola e digitale, come dovranno imparare a dialogare? Io credo sarà inevitabile, mi do semplicemente dei dati. Ci sono 400 milioni di ore di didattica in un anno in tutte le scuole italiane, 8 milioni di studenti, 1 milione di docenti, 400.000 classi, 60.000 sedi di istituto, 8.029 istituzioni scolastiche. Tutto questo è oggi già digitalizzato, cioè sta dentro dei cloud dove i dati sono messi assieme. È semplicemente una questione quantitativa? È qualcosa di più di una questione quantitativa, perché cambiando la quantità cambia la qualità e noi dobbiamo capire che questo cambiamento di controllo della quantità del fenomeno ci deve costringere a pensare in maniera qualitativamente diversa, cioè il cambio del sistema di formazione, di controllo e soprattutto di rapporto fra la formazione che avviene nella scuola e tutto ciò che accade nei territori. Questo lo si può fare solo con il digitale e con l'intelligenza artificiale. Che errori non fare quando si parla di digitale? Il primo errore è avere paura. Questo non è proprio possibile, non ha senso, è una cosa che è controllabile, perfettamente controllabile, che abbiamo fatto noi e continuiamo a fare noi. Il primo errore è pensare che sia solo una questione tecnologica, cioè come avere una macchina più efficiente. No, è molto di più, è un modo di pensare e dal punto di vista della formazione noi dovremmo insegnare ai ragazzi a pensare digitale, che non è la stessa cosa che pensare nei modi lineari con i quali fino ad oggi abbiamo affrontato il tema della formazione. Che significato simbolico ha portare in collina un format come Digital Meet che è nato e si è consolidato in grandi centri? È un grande piacere essere nelle colline del Prosecco, perché uno dei scopi di Digital Meet è quello di ricucire il paese. L'Italia non è fatta solo dei grandi nodi della rete, che vuol dire Milano, Roma, Firenze, le grandi città, ma è fatta di migliaia di borghi, di paesi che vanno riconnessi. Il digitale è un'opportunità per riconnettere il tessuto e questa è la sfida che lanciamo oggi da Pieve di Soligo. Cosa significa per Pieve di Soligo ospitare un evento come il Digital Meet e che rapporto ha l'amministrazione con il digitale? Siamo onorati di poter ospitare questo evento a Pieve di Soligo e ringraziamo Fondazione Fabbri e tutti i partner che lo hanno sostenuto per questa straordinaria opportunità. Siamo convinti che sia davvero importante essere protagonisti all'interno di questa rivoluzione digitale che ci sta attraversando, che interessa a tutti, e soprattutto fornire alle giovani generazioni opportunità di conoscenza e approfondimento in questo campo. Dal rapporto della Commissione europea di quest'anno abbiamo visto che l'Italia rispetto al passato ha recuperato interessanti posizioni riguardo appunto alla rivoluzione digitale rispetto ad altri paesi, però c'è ancora molto lavoro da fare, quindi ben vengano tutte le iniziative che si rivolgono in questa direzione, soprattutto per coinvolgere la comunità e per aiutare le persone a superare quello che è il gap digitale. Come amministrazione noi cerchiamo di fornire servizi digitali ai nostri cittadini per migliorare appunto il rapporto tra pubblica amministrazione e cittadinanza. Certamente c'è un grande lavoro da fare anche in questo senso, anche perché devono essere coinvolte le strutture e formato il personale, ma l'obiettivo è quello appunto di fornire migliori servizi alla nostra cittadinanza.